Ok, allora, diciamo, buongiorno a tutti, vediamo subito i risultati dei questionari e i feedback e quant'altro. Allora, le cose sono andate meno bene che nelle altre lezioni, ok? Quindi adesso sono anche di poco chiaro e sono perso. E diciamo che queste lezioni, tra virgolette, la 4 e la 5, non erano lezioni, diciamo, concettualmente complicate, cioè si tratta di capire rifare la procedura di installazione di Maven e di Google App Engine piuttosto che la procedura per caricare un'applicazione su PhoneGap e quant'altro. Quindi diciamo che quello che faremo oggi, rifaremo questa procedura qua insieme, mi chiamate, io cerco di risolvere la maggior parte dei problemi. È fondamentale che tutti voi abbiate il sistema configurato che riuscite a lavorare, d'accordo? Quindi oggi cercheremo di fare delle cose insieme, sistema di problemi. Chi non è riuscito a configurare, non riesce a partire, okay, è assolutamente fondamentale che mi scriva una mail, venga a ricevimento e sistemiamo la procedura di installazione, d'accordo? Nel senso, qui fondamentalmente in queste due lezioni non c'è niente da capire, cioè è una procedura che tu devi fare così per abilitare i progetti al Google App Engine piuttosto che a PhoneGap, d'accordo? Però è fondamentale che le cose vadano, se non vanno assolutamente oggi piuttosto che una volta a ricevimento e quant'altro, cerchiamo di sistemare l'installazione e la procedura in modo che vada tutto. E grosso modo, sia per Maven e Google App Engine che PhoneGap, più o meno le percentuali sono le stesse, ok? Probabilmente chi magari non è riuscito a farlo bene con Maven e Google App Engine, dopo non è riuscito a caricare bene l'applicazione su PhoneGap. Le domande che mi avete segnato, qui un'altra nota: queste statistiche sono sulla base di 11 risposte inviate, d'accordo? Quindi magari più me li compilate, più io ovviamente riesco a vedere meglio come stiamo andando globalmente per tutti, ok? Quindi i feedback principali sono questi: un certo numero di domande sono relative appunto alla configurazione del Google App Engine e di Maven, quindi non sono molto chiari i passaggi da effettuare per creare effettivamente un nuovo progetto Maven. È necessario correggere tutti gli errori come ho mostrato nel video. Sì, è necessario correggere tutti gli errori come ho mostrato nel video. I passaggi per configurare Eclipse non sono chiarissimi, bisogna impararli a memoria. Allora, in generale in questo corso non c'è niente da imparare a memoria, ok? Voi avete sempre tutto sotto, all'esame potete tenere il vostro computer con già dei progetti Maven già configurati, pronti da poterli modificare per qualunque cosa, ok? Quindi non c'è niente da imparare a memoria. È certo che a forza di fare esercizi li imparerete a memoria a un certo punto, cioè nel senso, voi potete avere tutto sotto, però a forza di fare esercizi dai 1, dai 2, dai 3, dai 4 progetti Maven, dopo è quella lì la procedura, d'accordo? E un altro che chiedeva: non è chiara l'installazione di Maven, ok? Quindi la prima cosa che faremo oggi è rifare insieme la creazione di un progetto col Google App Engine e con Maven per vedere che vada. Sia tra queste domande sia altre domande che mi sono invece arrivate per email, c'è stata abbastanza confusione per quanto riguarda quei progetti old che avevo segnato. Erano delle lezioni che avevo registrato l'anno scorso, dove facevo una configurazione del Google App Engine diversa da quella che abbiamo visto quest'anno, okay? Non basata su Maven, ma basata su un altro sistema. E
forse adattare l'esercizio dell'anno scorso a quello di quest'anno ha forse quasi creato più confusione che non aver dato delle possibilità in più di esercizi. Quindi la cosa che proveremo a fare, appunto, la prima cosa è configuriamo un progetto e proviamo, vi faccio vedere quello che avevo in mente io per adattare un progetto dell'anno scorso a alla configurazione di quest'anno. E parleremo di questa parte qui. È sempre necessario eseguire le operazioni run, DevOps server, ogni volta che cambiamo le cose? Sì, è necessario, ok? Ogni volta dovremo modificare le cose. Quindi questo qua crea molta lentezza nel test appunto di un'applicazione web, e quindi adesso vedremo alcune cose, alcune parti dell'applicazione web le sistemeremo in un'altra maniera, e solo una volta che il front-end, diciamo, l'applicazione HTML è sistemata, passeremo a vedere le cose veramente con il Google Apprentice. C'era una domanda un po' più tecnica nel video esercizio 3, avrei potuto inserire la foto a fianco alle credenziali con un div class row. Dopo questa la vediamo, ok? Dopo facciamo un esercizio dove sia assolutamente possibile utilizzare un div class row. Questo web 3 è un esercizio dell'anno scorso dove non facevo bootstrap e quindi non usavamo div class row, ma è certamente possibile con le cose che abbiamo visto quest'anno ottimizzare meglio il codice e sistemare la div class row, sistemare questa pagina, in particolare questa, ok? Ho interpretato la domanda chiedendo che si chiedeva se questa pagina fondamentalmente, che adesso è strutturata in questa maniera, dove avevo una descrizione di un qualcosa, di una persona, con di fianco la sua foto, e l'anno scorso avevo usato una tecnica diversa per posizionare la foto a fianco della scritta, e la domanda l'ho interpretata dicendo: è possibile rifare questa pagina utilizzando le div class row e colonne di Bootstrap? Assolutamente, è proprio quello per cui sono nate quel div class row e colonne di Bootstrap, e vedremo anche in questo caso, vedremo un esercizio come farle. Qui un'altra domanda era: sarà eventualmente possibile fare altri esercizi di Java? Okay? Non faremo delle altre esercitazioni specifiche su Java, però anche oggi, in molte lezioni ci sarà un po' da programmare in Java, e più andiamo avanti nel corso, più la parte di programmazione diventerà importante, d'accordo? Quindi anche se proprio non ci sarà una lezione 100% dedicata a Java, in molte lezioni, compresa quella di oggi, ci sarà una parte di Java, d'accordo? Quindi dove comunque programmeremo e quant'altro. Più andiamo avanti, più di nuovo riprenderemo la programmazione e poi Java in particolare. Come si crea un file XML? Questo lo vedremo, in effetti è una parte che non ho, cioè l'ho data molto per scontata e probabilmente non lo è, ok? File XML penso che si riferisca al config XML per creare un'applicazione mobile. Un file XML è un file di testo, ok? Con soltanto una sintassi di tag, ok? Per esprimere una struttura. Anche questo qua magari lo vediamo in un esempio. E poi c'è un'ultima parte più così generale, dove si chiedeva ma quindi le app che generiamo non si trovano sull'Apple Store o Play Store, bisogna solo utilizzare il QR code, e poi quali file bisogna aggiungere per fare le app per iOS. Allora, in generale noi abbiamo visto che con PhoneGap possiamo prendere una nostra applicazione web, okay, e convertirla in un'applicazione mobile, d'accordo? E in particolare parliamo intanto della versione Android, che è quella che poi sperimenteremo. Quel sistema PhoneGap genera un file APK, okay, che è il formato APK è il formato delle applicazioni Android compilate, che io posso installare sul mio cellulare, d'accordo?
Noi vedremo soltanto quello che si chiama, diciamo, il test di un'applicazione, cioè io fuori dal circuito di Google posso creare questo file APK, ok? Scaricarlo, il QR code di PhoneGap non è altro che un link che permette di scaricare il file APK, ok? E installarlo sul mio cellulare, ok? Quello stesso file lo potrei prendere e mettere su un server, mandarlo per email a chi voglio, d'accordo? E quell'utente può installare il file APK. Potrei caricare quel file APK su Google Store, su Play Store praticamente, e da quel punto in poi l'applicazione diventa effettivamente disponibile da Play Store. Questo è un passo che non lo facciamo perché innanzitutto ha un costo, ok? Un costo basso, però penso che siano intorno ai 30 euro caricare un'applicazione su Google Play Store. Okay. E poi l'applicazione, diciamo, subisce un vaglio un vaglio molto blando, che non sia un virus, che non siano cose strane, da parte del Play Store, prima di essere messa effettivamente online. Quindi questa qui è una parte che non facciamo. A questo punto, una volta che voi avete ottenuto il vostro APK, dovete caricarlo sul Play Store, ok? Pagare quella fee che è necessaria, e a quel punto l'applicazione diventa effettivamente installabile da tutti la possono trovare sul Play Store. Per quanto riguarda iOS, la procedura è leggermente diversa e anch'io non la conosco al 100%, in quanto iOS vuole che l'applicazione che noi generiamo sia in un certo senso firmata, okay, da cioè chi fa l'applicazione iOS deve metterci una firma che Apple sa ricondurre a una persona fisica, okay? In modo che io sappia che quell'applicazione lì è stata fatta da Marco Mamei, persona fisica Marco Mamei. In questo modo, se quell'applicazione in verità è un virus, se quell'applicazione fa delle cose strane, sappiamo a chi andare dietro fondamentalmente, d'accordo? E quindi c'è un processo quindi non mi ricordo come si chiama il file generato per iOS, comunque c'è un processo in cui l'APK, diciamo l'equivalente APK per iOS, viene firmato in modo digitale per associare appunto quel file lì in modo univoco a una persona che l'ha firmato. C'è una modalità di test, per cui anche qua all'università abbiamo dei modi per firmare l'applicazione, in cui è possibile dire a livello di test, io voglio firmare l'applicazione e dire che l'applicazione andrà soltanto sull'iPhone di
Allora, quando dicevo di adattare la configurazione degli esercizi vecchi alla nuova versione, ok, intendevo fondamentalmente dire questo. Ok, qui ci sono gli esercizi vecchi, d'accordo? Io di tutti gli esercizi vecchi posso soltanto riprendere, diciamo, il codice che è stato fatto, l'HTML, il CSS e quant'altro. Non posso prendere niente di come utilizzavo il Google App Engine in modalità vecchia, d'accordo? Quindi fondamentalmente un sito, quando vogliamo mettere un sito su Maven, un esercizio vecchio piuttosto che un altro sito, qua ad esempio scarico gli esercizi vecchi, okay. Qua ad esempio ho una cartella web 3 che rappresentava un esercizio vecchio. Di tutta questa cosa qua io fondamentalmente posso prendere tutto il contenuto della cartella WAR, che sta per Web Archive, okay? Magari tranne WebInf, che è sono un file di configurazione, e copiarlo nel mio progetto. Quindi, ripeto, qui è lo zip che ho scaricato dentro la cartella web 3, che contiene tante cose, d'accordo? Non tutto questo io lo posso prendere, perché molte cose fanno riferimento alla modalità con cui usavamo il Google App Engine l'anno scorso. Qual è il contenuto vero del sito che io posso utilizzare? Okay? In particolare per quello che abbiamo visto fino adesso è il contenuto di questa cartella Web Archive, dove ci sono i CSS, font, i file HTML e quant'altro. Quindi io prendo tutto questo contenuto qui, tranne, dicevamo, WebInf, perché contiene dei file di configurazione, così, e tutta questa roba qua io la copio dentro al mio file, alla mia cartella web app, dove infatti ci sono dentro i file di configurazione, dove c'è dentro l'index HTML ad esempio. Okay? Quando adesso faccio ripartire l'applicazione, ok, ovviamente adesso c'ho il sito che ho scaricato, quindi quando dicevo adattare gli esercizi vecchi alla modalità nuova, vuol dire lavorare secondo gli esercizi vecchi sul contenuto del sito, che è questo della cartella web app, ma la modalità con cui eseguiamo le cose, ok, è chiaramente quella della nuova modalità, quella basata su Maven, d'accordo? Una volta che il progetto è configurato, ok, questa cosa qua dovrebbe andare anche senza rete, d'accordo? Perché io sto provando il progetto appunto in locale. Poi però vedremo alcune cose.
vediamo se va anche senza rete. Ok, quindi una volta che il progetto è configurato va anche senza rete. Quindi, di nuovo, impostiamo dei progetti, una volta innanzitutto scaricate tutti i file Maven, dovrebbe essere più veloce la cosa, quindi c'è anche qua la rete un po' ballerina, dovrebbe essere più facile creare dei progetti, e ancora meglio è venire con dei progetti già fatti quando la rete funzionava bene e modificare quei progetti lì. In questo modo io posso lavorarci locale anche senza rete, che non ho problemi. Però vediamo alcune cose che probabilmente nei video non sono chiare abbastanza. Volevo lavorare con voi su questa pagina. Okay, la pagina risultati. Okay. Chi non è riuscito a far partire Maven, non c'è problema, scarichi la pagina e lavora con la solita modalità, apri con HTML o apri con System Editor per vedere direttamente la pagina, per vedere la pagina, d'accordo? E venite poi al ricevimento a sistemare Maven. Una domanda che c'era nelle cose e che c'era nei questionari era se avremmo potuto lavorare su questa pagina in Bootstrap, okay, per affiancare la foto al testo con un div class raw. Okay? Se guardo qua la pagina risultati HTML, okay, ho qui in questi paragrafi seguiti da immagine, questi sono i paragrafi seguiti da immagine che erano quella fila di persone, e per allineare i due elementi usavo delle tecniche di JavaScript, di CSS, dove mettevo questo position relative left 400 pixel per lasciare 400 pixel a sinistra, e top meno 180 pixel per andare in su di 180 pixel e lasciare lo spazio. Questa cosa in effetti avremmo potuto farla ancora meglio utilizzando Bootstrap, d'accordo? Quindi in particolare qua dentro avrei potuto mettere, impostiamo innanzitutto l'utilizzo di Bootstrap. Ok. Qui, in questa intestazione, ok, posso copiare le proprietà per includere i CSS di Bootstrap nel mio template. Quindi ad esempio erano queste qui, no? L'intestazione di Bootstrap era questo meta charset UTF-8, viewport e i vari link per includere le cose di Bootstrap. Che copio qui nei risultati, ok? E a questo punto ho i collegamenti, posso usare il tag Bootstrap nel mio sito, e in particolare qui posso fare un div class raw che lo chiudo qui,
poi qui avere i div class, vediamo, div class col, facciamo 2 colonne da 6 in questo caso, ok? Quindi questo col xss6 e col sm6, qui chiudo il div allora, qui chiuderò il primo div della colonna, ok? Quindi questo qui è una colonna, ne facciamo un'altra che si chiude qua sotto e poi chiudo il div del div class row, ok? Quindi ho una colonna, un'altra colonna, tutto incorniciato da un div class row. Qui posso eliminare tutte queste proprietà stilistiche perché adesso ci penseranno le colonne a organizzare la pagina, ok? Il risultato, vedete, qui per testare il risultato potrei rifare partire Maven e tutto, però è un po' lento, no? Deve partire Maven e quindi anche in questo caso lo testo proprio in prima versione con System Editor, ok? Solo dopo farò un ulteriore test con Maven, proprio perché aprirlo con System Editor è più veloce, ok? Qua vedo che certamente quindi sono riuscito a utilizzare il div class row e le colonne per allineare le due cose. Adesso posso fare qualche micro modifica, ad esempio questa barretta qua, se voglio che corra lungo tutta la linea, posso andare a vedere che per ottenere quella barretta lì avevo usato prima uno style border top solid per fare la linea sopra. Se adesso voglio che corra lungo tutta la riga, non sarà più applicata a questo paragrafo, ma ad esempio la metto applicata al div class row. Okay. E poi possiamo dare un po' di margine in alto e in basso, così. Vi voglio far vedere questa cosa qua. Vediamo cosa succede adesso se stacco la rete, come probabilmente molti di voi siete messi in questa situazione. Ok? La rete non va e ricarico la pagina. Adesso c'è qua una cosa di cache. Cancelli i dati di navigazione perché altrimenti mi caricava la pagina. Ok, vabbè. Non è un buon esempio questo, ok? Ve lo faccio vedere con un altro esempio. Prendiamo allora quella pagina che abbiamo fatto la volta scorsa, quella di Amazon dell'altra volta, ok? L'apriamo con System Editor, ok? E la pagina viene così, molto diversa da come era la volta precedente, d'accordo? La volta precedente era fatta bene, no? Con Amazon, tutte le cose, tutto organizzato bene. E questo perché? Perché senza rete lui non riesce ad accedere chiaramente senza rete tutti questi collegamenti qui dove volevamo scaricare la parte di Bootstrap da https ajax.google.com oppure https maxcvn.bootstrap.com, ovviamente non lo riesce a fare, d'accordo? E quindi senza rete appunto il nostro sito si rompe, cioè adesso nel nostro sito ci sono delle classi associate ai tag, tipo ad esempio quel div class row, piuttosto che i glyphicon ad esempio e quant'altro, che non possono essere scaricati, d'accordo? E quindi quelle classi lì non hanno più dei CSS
associati che le formatterebbero in modo opportuno e quindi non funzionano. D'accordo? Per questo possiamo scaricare, anziché utilizzare Bootstrap in questa modalità qui, in modalità in cui scarichiamo i CSS e i vari elementi dalla rete costantemente, li scarichiamo una volta per tutte, li mettiamo nel nostro progetto e usiamo quelli del nostro progetto, d'accordo? Quindi lo faccio su questo esempio, d'accordo? Nell'esempio che ho fatto prima, evidentemente funzionava lo stesso, credevo che non funzionasse, invece funzionava lo stesso, perché utilizzando un template, ok? Utilizzando un template, è facile che dentro al template ci fossero i CSS di Bootstrap, ok? Quindi li avevo già scaricati in locale tramite quel template. Infatti, se ad esempio, questo qui lo possiamo anche verificare, se vado a vedere nella lezione che sto considerando src CSS, vedo che ad esempio il CSS e JavaScript, vedo che questo jQuery min.js è un file che effettivamente avevo scaricato, ok? Questo bootstrap min.js non lo vedo qui. Ok? Ma potrebbe essere che è incorporato dentro questi style large, style medium, style small. Probabilmente qua dentro ci sono le proprietà stilistiche, le stesse che Bootstrap in un certo senso applicava ai div class row e quant'altro. Comunque, per provarlo in locale invece, quello che devo fare è connettermi alla rete, scaricare Bootstrap, download, ok, ho scaricato questo file zip e questo qua lo vado a copiare dentro il mio progetto, ok? Adesso ve lo faccio vedere, poi dopo lo potete provare a fare con calma a casa, d'accordo? Quindi lavoro su quel progetto che abbiamo fatto l'altra volta, il Boot 3 con Amazon, ok? E dentro la cartella web ci vado a copiare il mio file la cartella che ho scaricato. Ok? Poi voglio scaricare anche questo jQuery, ne parleremo anche più avanti di jQuery, però voglio scaricare anche questo. Perché voglio scaricarlo? Perché vedete, sto guardando in questi file qui e le cose che lui prende dall'esterno, cioè i collegamenti che hanno un https cioè quelli che io sto provando a scaricare, sono i file bootstrap min.js, cioè l'ho scritto 2 volte, bootstrap min.js, ok? E jQuery min.js, quindi io ho bisogno di questo file qui, lo scarichiamo, ok, è venuto giù questo jQuery min 320 così, che è qui, ok, eccolo, e anche questo lo copio dentro al mio progetto. A questo punto quello che devo fare è modificare questi link
ok? Per dire, guarda, Bootstrap adesso non lo scarichi più. Questo Bootstrap min.js, ok, non era duplicato, uno era un JS e uno era un CSS, non lo scarichi più dalla rete, ma lo vai a prendere da... è questo. Quindi lo vai a prendere dalla cartella bootstrap meno 3.7.7 meno dist slash js slash bootstrap min.js. Poi quest'altro, l'altro file iniziale, il bootstrap min.css, lo vai a prendere qui, in questo bootstrap min.css. E analogamente il file di jQuery lo vai a prendere direttamente da questo file qui. Okay. Il jQuery meno 3.2.0.min.js. Okay. A questo punto, anche facendo andare l'applicazione senza rete, il sito compare come l'avevamo lasciato l'altra volta, ok? Perché adesso sto facendo riferimento a delle risorse locali e non remote. Okay? E questo qua, ad esempio, il fatto di accedere a risorse locali anziché risorse remote è un po' il concetto fondamentale per cui facciamo delle applicazioni web mobile, diciamo, utilizzando quel sistema PhoneGap, ok? Perché una domanda potrebbe essere, ma visto che tanto alla fine io la mia applicazione web, ok, è convertita in applicazione mobile, ma qual è il vantaggio di avere un'app installata sul telefonino piuttosto che non semplicemente avere sul telefonino un link, un'icona che mi rappresenta un link che apre la pagina remota, ok? Tanto sono uguali, ok? Il vantaggio è proprio dovuto a quali sono le risorse che io metto in locale sul telefonino e quali sono le risorse che sono remote, ok? Qua chiaramente lo scaricare questi file qui un po' di tempo, un po' di banda e batteria e quant'altro costerà al telefonino, d'accordo? Quindi se io ogni volta che clicco sulla mia applicazione lui deve scaricare il Bootstrap CSS, il jQuery JS, il Bootstrap JS per poi far andare la mia applicazione, chiaramente l'applicazione risulterà un pochino più lenta, consumerà un pochino più di traffico e quant'altro. Okay? Quanto più io riesco a mettere delle risorse in locale, come abbiamo fatto adesso con Bootstrap, tanto più l'applicazione non deve accedere alla rete e sarà veloce e funzionerà meglio. D'accordo? Ed è questo il motivo per cui noi facciamo uno zip dove mettiamo dentro, in questo zip qua, tutte le risorse locali, quindi se facessimo uno zip per questa applicazione metteremmo dentro anche i file di Bootstrap e quant'altro, ok? E questo zip qua lo carichiamo in PhoneGap che lo impacchetta tutto in un file APK che viene scaricato e installato sull'applicazione, ok? Quindi in generale a volte è comodo utilizzare la versione online, ma ci sono anche i vantaggi nella versione appunto locale della nostra applicazione. Quindi direi di fare così. Facciamo adesso
un quarto d'ora di pausa, ok? E poi facciamo un esercizio insieme che magari non c'è tanto bisogno di utilizzare il Google App Engine così. Insistere qua sul Google App Engine preferisco, nel senso che veniate a ricevimento, ci guardiamo con calma e installiamo le cose per bene.